Molla Fulvio, 150, sinistra 5 lascia, per destra 5 lascia, stai largo a sinistra, qui ha il tornante. Ritarda, sinistra 3, lunga lunga, in destra 5, spiora, 100, stai a destra, adesso qua c'è il dosso, a metà siepe in sinistra 4, 50, spiora, sinistra 5, 100, destra 5, frena la ringhiera. Occhio, sinistra 4, sudosso, per destra 5, sudosso. Destra 4, 2 tempi, lascia, 50, destra 3 più, 50, stai a sinistra. Destra 3 più, 50, stai a sinistra, per sinistra 5. Occhio, Shikang entra a sinistra. 30, sinistra 1, 50, doppio dosso dritto, in destra 6, 100, dosso salti scende a sinistra, destra 3 che apre 4, stai a destra. In sinistra 3 apre, per destra 4, per destra 5, lascia, lunga, 50, dopo i cartelli sinistra 4, taglia sul cemento, taglia sul cemento. 100, stai a sinistra, destra 3, taglia, tieni. Per sinistra 3, lascia, occhio, prepara, stai a destra, per sinistra 4 che salta su ponte. 50, stai a destra, al pallo sinistra 2. Per destra 4, 50, per sinistra 5. Adesso hai il destra 4 che tagli lungo, occhio al buco. In sinistra 3, per destra 4. Per sinistra 4, 50. Destra 5, per sinistra 4, in dosso. Sinistra 4 c'hai in dosso, 50, stai a sinistra. Occhio, destra 4, in dosso interno. In sinistra 5, 50, stai a sinistra. Al cespuglio, destra 3, 100. Sinistra 4, lunga che tieni. Lunga che tieni. Per destra 2, tempi, taglia. 50, sinistra 4, 50. Sinistra 4, sudosso. Per sinistra 5, in destra 3, taglia 80. Sinistra 5, 100. Al pallo destro, destra 4. Per destra 4, taglia. In sinistra 5, lunga che chiude in 4. Per al pino, sinistra 3, occhio interno. 100. Qui adesso abbiamo il destra 3, occhio al balotto, in versione sinistra. Capola prima, sinistra seconda. Bravo. Stai a sinistra. Dosso dritto, alla chiesetta, destra 3, taglia larga. 50, destra 5, in sinistra 4, che diventa a terra del palo. Questo palo qua chiude. In destra sinistra 4, veloci, frena. In destra 2. 50. Stai a sinistra. Destra 3, tieni. Da destra. Per sinistra 2, stai a sinistra. Per destra 2, in sinistra 3. Frenando, in vivio, sinistra 2. 150, destra 5, 100. Dosso dritto, tieni la destra. Per sinistra 4, 50. Sinistra 5, lunga, in dosso. Dritto, 200. Fido al dosso, tieni la sinistra. Hai un dosso, che poi dopo va in destra 5. 100, stai a destra. Al palo, sinistra 4. 150. Adesso occhio al cartello. Hai un destra 3. E stai a destra. Per subito, sinistra 2. Tieni in destra 1. Sporco sul ponte. 50. A metà slargo, destra 3. Tieni la destra. Per sinistra 4, lunga. 50, stai a sinistra. Adesso qua abbiamo un destra 3. Corto in sinistra 4. Sinistra 5, scusami. 50, stai a sinistra. Adesso abbiamo un destra 3. 50, stai a destra. Occhio al palo, sinistra 3. 50, taglia. In sinistra 4, su dosso. 80. Sporco esterno. Destra 3, lunga che chiude. 100. Destra 4, corta. In sinistra 4 e si scende. 50. Sinistra 3. Adesso abbiamo un destra 3. Frena in sinistra 2. Per tornante destro. 30, stai a destra. Sinistra 2. 30. Per destra 3, sporca. Occhio che sporca fa schifo. In sinistra 3. Per destra 4. 50. Al palo. Abbiamo un sinistra 2. Destra 4, lunga. 200, stai a destra. Al cartello bianco. Sinistra 5, su fine. Vai, vai, vai. Tieni, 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 tieni. Molla. Grazie. Grazie a tutti.